Ecco i cocaioli, e adesso benvenuti a Baugiano Park Ecco, e adesso, capito, andiamo a fare una canzone che... e andiamo tutti a prendere l'acqua a Baccarero e porto l'estale che vuole... porto il fumo, amici Ecco, la prossima canzone che voglio cantare si è chiamata Baugiano o Baugiano ecco, è la canzone che io ho scritto quando ero Baugiano, capito? è una canzone che parla appunto di Baugiano Ecco, adesso andiamo a fare un tupote Ecco, adesso metto il furo con questo Cicchino Bambardo ecco... ecco... è una bocca in bastarda ecco, adesso... andiamo a cantare che... Baugiano, Baugiano... ecco... c'è una canzone un bocca ecco, Baugiano, Baugiano è che parla di una chitarra e cominciano a che suonare ecco, e qui a noi ecco... tu sì che vai a Baugiano a brigliare l'acqua con le danie e se tu c'hai anche il trenetto e tu ci sali un po' meglio e il legno e il legno e il sole c'è l'acqua con le danie a Baugiano a Baugiano io ci voglio e se è vero che non ci voglio e... c'è la pasta e ce le pasta sono fresche e qui e voglio salutare tutti gli amici di Baccheretto e come vedo che è la Sagra della Castagna Sagra della Castagna Baccheretto forza e poi oggi le pasta non ci voglio